Torre Africa, questo è il titolo di una manifestazione che si svolge nella riserva naturale Torre Salsa, un'occasione per mettere in incontro tutte le energie, le forze, le associazioni della Sicilia impegnate in azioni umanitarie in favore soprattutto dell'Africa. Allora, Torre Africa, al contrario di quello che si crede, non è una festa. Torre Africa è un incontro, perché penso che oggi nella Sicilia ci sia sempre più bisogno di incontrare le persone che tutti i giorni si impegnano per fare in modo che questa isola in un certo senso si recuperi e si salvi. I ragazzi, in realtà la vera intenzione dell'incontro e dell'evento Torre Africa è un esperimento. L'esperimento nasce proprio per iniziare a essere capaci di utilizzare il sistema della raccolta differenziata, che è una cosa che in realtà si crede che tutti sanno fare, ma la prova di fatto è che non è così. Oppure spesso si parla di lavoro di rete, ma quanto è difficile riuscire a montare un lavoro di rete. Torre Salsa è esperimento, Torre Salsa è apertura, Torre Salsa è incontro, Torre Salsa è cibo, Torre Salsa è musica, Torre Salsa è persone, Torre Salsa è connessioni che partono da Palermo, da Trapani, da Santa Margherita, da Montevago, da Ribera, da Lucca Sicula, da Montallegro, dalla farm di Favara. Torre Africa serve per mettere insieme e per mettere insieme bisogna stare insieme. Avete presentato anche una serie di progetti, alcuni in itinere, altri invece hanno raggiunto i loro obiettivi. Il nostro progetto è sempre lo stesso e questo spiega il motivo per il quale noi chiamiamo questa festa Torre Africa. Io posso raccontare le storie dei ragazzi che mi sono vicino e questo dibattito che c'è stata questa sera qui a Torre Salsa mi è servito anche per riflettere, perché siamo sempre aperti alle riflessioni. Noi quello che facciamo in questa riserva è semplicemente aprire le porte alle persone. Il nostro progetto è certamente, qualora possibile, riuscire a sostenere l'architetto Vito Priolo per la costruzione di una scuola in Uganda. E le scuole in Uganda servono e servono i ragazzi che lo fanno. I siciliani sono delle persone in viaggio e io penso che sono delle persone meravigliose. Bisogna oggi incontrarsi e stare insieme per dirselo e raccontarsi. Una delle associazioni che la fanno da padrone in questa manifestazione è la Farm Cultural Park di Favara, che ormai non ha bisogno di presentazioni. Lei è stata descritta come il motore immobile di questa iniziativa. In realtà Arianna è una Urban Farmer, è un progetto che abbiamo lanciato l'anno scorso, un Farm Cultural Park, ed è un progetto che mira a attivare dei processi in altri contesti, in altri luoghi, perché la nostra Sicilia è piena di persone belle come Arianna, come i suoi amici, che hanno semplicemente voglia di spendersi per mettersi in discussione, ma anche per migliorare il proprio contesto.